FIMIG nel 1963 era fabbrica italiana, macchine industriali, combinate. Ora può essere cambiafidri, può essere canaia, può essere... E ora vedremo cosa avete detto voi! FIMIG vuol dire finalmente il mondo in casa. Per l'incredibile melt invest coins. Facciamo i materassi in Cile. Famous, incredible, made in Italy, cambiafiltri. E' filter italiana, melting, international company. Forza italiana e montei, cambiafiltri. Finalmente il mare incontra canaia. Family, ideally, moving, in, circularity. Filtrazione, importante, micidiale, intelligente, continua. Famiglia, ingegno, mente, immaginazione e capacità. Filtrare indiscutibilmente meglio i compound. Filtrazione, a tutti. Filtrazione, a tutti. Filtrazione, a tutti. Filtrazione, a tutti. Filtrazione, a tutti.